La tana del frerito Ciao Broderigno Buonasera Allora Sofia Io ti ho vista diverse volte in live da GreenBot, sono un suo grande fan, non lo seguo da tantissimo però nelle live in cui c'eri tu insomma mi è mi è scattato qualcosa dentro e sono venuto appunto qua per Guarda guarda No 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 Cioè io non Stavo scherzando Chiedo un cambio un attimo Non lo so E dove varro se non sono con lei Se non mi sento più me Non voglio stare immerso nelle pagine dove te Dicevi che non mi hai Ma che cosa vuoi che faccio? Ma no Non voglio spazi ma no Mi manca un bacio però Non mi sento più me